Eder. Mac. Pallister. Alessandro Venier, 35 anni, viveva a Gemona del Friuli insieme alla madre Lorena e alla compagna Marilyn Castro Monsalvo, originaria della Colombia. All'apparenza una famiglia come tante, con una bimba di 6 mesi che era al centro della vita di tutti. Da settimane però in casa regnava un clima teso. Alessandro sognava di trasferirsi in Colombia insieme alla compagna e portare via anche la bambina, progetto che preoccupava profondamente la madre. La compagna, dal canto suo, aveva un rapporto molto stretto con la suocera, tanto da essere descritta come la figlia che non aveva mai avuto. A fine luglio la situazione esplode. Secondo quanto emerso dagli interrogatori, Alessandro sarebbe stato dapprima stordito con farmaci o droghe e poi soffocato con un cordino. Dopo l'omicidio, il corpo è stato sezionato in almeno 3 parti e chiuso in un bidone della cantina, ricoperto da strati di calce viva per nasconderlo e impedire la diffusione di odori. Per giorni, Lorena ha continuato a recarsi al lavoro come infermiera e la compagna si occupava della figlia, uscendo con il passeggino, come se nulla fosse, nel tentativo di non destare sospetti. La versione fornita dalla madre e dalla compagna agli investigatori è drammatica. Entrambe sostengono di aver agito per proteggere la bambina, spaventate dal rischio che Alessandro potesse portarla via e trasferirsi all'estero. In casa si respirava una tensione continua. La madre riteneva che il figlio fosse ingestibile, talvolta violento, spesso alcolizzato e incapace di collaborare alle spese e ai lavori domestici. Da tempo si verificavano liti per motivi anche futili, come la cena non preparata o piccole questioni quotidiane. Ma la preoccupazione principale era sempre la sorte della bambina. Quando le 2 donne vengono ascoltate dai carabinieri, confessano. Lorena ammette di aver compiuto una cosa mostruosa e si assume la responsabilità principale del gesto, ma dagli atti emerge che la compagna avrebbe avuto un ruolo attivo sia nella fase dell'omicidio che nell'occultamento del cadavere. Entrambe, di fatto, hanno agito insieme. Il corpo di Alessandro viene scoperto nella cantina dell'abitazione di Via dei Lotti. È stato smembrato e chiuso in un bidone di plastica, ricoperto da diversi strati di calce viva. I vigili del fuoco si occupano del recupero e i resti vengono affidati all'Istituto di Medicina Legale per l'autopsia. L'indagine della procura si concentra sia sull'omicidio aggravato dal legame familiare e dalla presenza di un minore, sia sull'occultamento di cadavere. Viene anche valutata l'ipotesi della premeditazione. Nell'udienza di convalida del fermo davanti al giudice, le 2 donne confermano la versione fornita in sede di interrogatorio, sostenendo di aver voluto evitare che la bambina venisse portata lontano dall'Italia. La piccola, di appena 6 mesi, viene affidata ai servizi sociali. La comunità di Gemona rimane profondamente scossa. Lorena era considerata una professionista stimata, sempre disponibile e premurosa. Nessuno avrebbe potuto immaginare un epilogo simile. Alessandro invece era descritto da chi lo conosceva come una persona gentile ma incapace di trovare una stabilità. Il sindaco, i vicini e chi ha conosciuto la famiglia restano increduli di fronte alla tragedia. In paese non si era mai verificato nulla di simile e la vicenda suscita sgomento e tristezza profonda. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.